di avere gli incubi tutte le notti, di svederci urlando credendo di essere da un'altra parte cosa credi che la vita fino a eterna è corta e ha un paio di miserabili situazioni da regalare e quelle bisogna saperle apprezzare quattro volte tu puoi dire io voglio, due volte io amo, tre volte io divento, una volta io muoio con quella faccia un po' così, con l'espressione un po' così che abbiamo noi prima di andare a ci trovare e ogni volta ci chiediamo se quel posto dove andiamo non cegliotti e non torniamo più e voi parenti siamo un po' di quella gente che cerie come noi forse un po' serbatica e che paura che ci fa quel mare scuro che si muove anche di notte e non sta a fare mai Genova per noi che stiamo in fondo alla campagna e abbiamo il sole piazza le volte e il resto è pioggia che ci varia Genova per noi Genova per noi